La città azteca è più a nord. È sotto l'assedio degli spagnoli. Se aiutiamo gli aztechi, forse ci riveleranno dove si trova il lago della luna. E i turchi? Sono sconfitti. Li abbiamo uccisi quasi tutti nella giungla. Gli spagnoli hanno catturato i superstiti. Aiuto! Uccidetelo! Aiuto! Biancolatte! Mai vista una cosa simile? Io sì. Sulle pareti delle grotte a Malta. Non mi piace. Questo nuovo mondo cela molti pericoli. Questo animale significa che la setta di Ossus è nel nuovo mondo? Temo di sì. E se la setta cerca il lago della luna, dobbiamo precederla. Prepara gli uomini! La città azteca è nel folto della giungla. Dovremo aprirci un varco. Grazie a tutti! I cani spagnoli hanno fatto prigionieri alcuni aztechi per estrarre l'oro Uno dei prigionieri ci ha indicato la via per il villaggio azteco Dobbiamo costruire una base commerciale e stringere un'alleanza con gli aztechi Ti diamo il benvenuto nella battaglia contro gli spagnoli Il nostro carro coperto è arrivato Dobbiamo usarlo per costruire un centro città accanto alla base I want commandment Yes, Imenasov Come on, yes, yes, ready Trauch, the mission, Cheshul, be keen to us Pire, commandment Yes, look is there Ready, richt, forster I want Richt Invierò un corridore a Tenochtitlan per richiedere un esercito di guerrieri aztechi Dobbiamo proteggere i templi nel mio villaggio finché non arrivano Questi guerrieri ti aiuteranno in battaglia Cheshul Cheshul The mission Be keen to us Walk, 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 walk Yemenasov Forster, yes Ready Dator there Hurry up, see Commandment Be warned Dobbiamo aiutare gli aztechi a difendere i templi dagli spagnoli fino all'arrivo del loro esercito Dobbog, trauch, amatessor Doi riausi Dator there Refi Iwold Imenasov Iwold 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 Shauk, chama Geshel. Yes, yes. Evolve. Ready. Ready. Imenasol. Yes. Imenasol. Yes. Imenasol. Yes. Imenasol. Gatorade. Shauk, Geshel. Imenasol, Imenasol. Be kind to us. Right. Right. Shauk. Imenasol, you're a bard. Come on, Imenasol. Come on. Yes. Imenasol. Gatorade. Me, Michigan. Imenasol. Come on. Iwol. Grazie, straniero. Come on, Dement. Iwol. Yes. Come on. Yes. Imenasol. Come on. Iwol. Yes. Come on. Be zunke. Come on. Iwol. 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 Come on, Ewok! Shaggyangeles! Ready, Ewok! Rift! Shaggyangeles! Yee-wis! Shaggyangeles! Gabor! Mi mission! Shaggyangeles! Shaggyangeles! Baterdale! Royale! Shaggyangeles! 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 Questi guerrieri ti aiuteranno in battaglia! Jojo! Shaggyangeles! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. Bene, abbiamo catturato un turco, oltre agli aztechi Che cosa ci fa un ottomano nel nuovo mondo? Niente di personale, conquistador Volevo solo dare un'occhiata a una mappa Sì, sì, il lago della luna Ho visto la mappa La mia flotta del tesoro farà scalo nella Florida L'acqua di questo lago farà di me un uomo ricco Quando tornerò in Spagna Dunque, vuoi tenere l'acqua per te? Voi conquistadores non siete migliori della setta Ancora con quella storia La setta adepti a Praga, Alessandria E anche nella tua preziosa Spagna Non hai mai visto gli animali bianchi? Beh, la setta di Osus è solo una leggenda Non può nulla contro la polvere da sparo Mettetelo in cella con gli altri prigionieri Appena tornate in Spagna affronterà il fuoco Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!